Ciao, ciao a tutti, benvenuti e ben ritrovati nel mio canale. Grazie di essere qui con me. Allora, quest'oggi, come da tutte le richieste che mi avete mandato, vorrei creare insieme a voi qualcosa con l'uncinetto tunisino e, numero uno, non preoccuparti se non hai mai utilizzato l'uncinetto tunisino o se non lo hai a casa l'uncinetto tunisino. Questo è proprio un, diciamo, un corso base, ecco, chiamiamolo così, un corso base di uncinetto tunisino. Provate con me, provate, lo so che ci sono già tanti tutorial sull'uncinetto tunisino, ma se non hai mai utilizzato questa tecnica e non ci sei riuscito o per qualsiasi ragione, ecco, ti chiedo di provare con me e proveremo passo passo a realizzare questa presina insieme ed eventualmente, se vuoi creare qualcosa in più, anche queste due presine che sono praticamente sempre ad uncinetto tunisino con la rifinitura ad uncinetto. E come ho fatto già per la presina gioiose che trovate ad uncinetto, che trovate nel mio canale insieme alla sua sciarpa, mi era venuta questa idea quindi di fare la presina piccola con la presina grande, applicando un bottone che volendolo poi togliendolo può rimanere così solamente come abbellimento, così come farò per questa. Qui non farò la presina piccola ma la lascio così perché poi deve essere un regalo e quindi magari questo può servire, che ne so, per la caffettiera, capito? E sono belle spesse tra l'altro, quindi sono presine, non voglio chiamarle termiche perché termica è, il termine termico è un'altra cosa, però sono delle presine dove non senti il calore perché essendo una presina doppia, ecco, l'effetto è quello. Quindi è un corso base, proprio base. Se ti va, seguimi, spero che lo farai e fammi sapere se lo hai fatto e se ti è piaciuta questa presina, anche per dei regalini. Sapete che sotto Natale servono delle cose veloci da fare, no? Quindi io cerco di improntare i video che vanno verso il Natale per creare un qualcosa di facile e veloce da realizzare. Quindi cosa utilizzeremo? Sia l'uncinetto che l'uncinetto tunisino. L'uncinetto tunisino lo sappiamo è l'uncinetto quello lungo che ha una, diciamo, una parte dove ostacola l'uscita delle maglie, mentre il nostro uncinetto è effettivamente molto più corto. Questo è lo stesso uncinetto, l'uncinetto numero 4. È molto più corto, come vedi, è molto più corto, quindi questo tiene più maglie, questo ovviamente ne tiene meno e non ha il fermo alla fine, ma se tu lo guardi sempre un uncinetto è, certo va tenuto in modo differente e lo vedremo, ma ti viene spontaneo proprio usare un altro tipo, un altro metodo di aggancio del filo, ok? Ti verrà naturale. Se non hai momentaneamente questo uncinetto tunisino, puoi utilizzare per fare delle prove l'uncinetto normale. Utilizza l'uncinetto normale, ovviamente, per esempio qui io ho utilizzato 25 punti, con questo filato i 25 punti mi uscirebbero da questo uncinetto, ok? E tra l'altro non va bene l'uncinetto che utilizzo io sempre, cioè quello perché quello con la parte in plastica, perché ovviamente qui potrei mettere 3 o 4 maglie, ma non posso farle passare qui, quindi serve il vecchio uncinetto se non hai l'uncinetto tunisino. Quindi questo per provare quelle, ecco, fino a diciamo 15 maglie le tiene bene. 15 maglie, non rischiamo che poi scivoli via. Quindi io ti faccio vedere sia come utilizzare questo che come utilizzare il tuo uncinetto normale, ok? Partiamo insieme. Per il momento prendi il tuo uncinetto e inizia a montare le tue catenelle. Come detto, per realizzare questa
questa piastrella, quindi questa presina, io ho utilizzato un filato che mi permette l'utilizzo dell'uncinetto numero 4, quindi prendi tutti gli scarti di filato che tu hai, guarda quale è l'uncinetto che va bene per quel filato e magari mezza misurina in più usala, ok? Che l'uncinetto tunisino stringe molto, ma non va dato, non va usato un uncinetto molto più grande di quello che servirebbe per il filato. Mezza misurina, proprio mezza misurina potrebbe andar bene. Una cosa, per fare la catenella ci serve appunto l'uncinetto, no? Perché dobbiamo fare la catenella semplice che si può fare anche col tunisino, ma diventa un pochino più complicato. Utilizza magari un uncinetto più grande ancora, cioè questo è quello che utilizzeremo per tutta la nostra presina. Tu utilizza per fare la catenella un uncinetto più grande e poi ti spiegherò il perché. Adesso ti faccio vedere anche il mio. Questa presina ti dico che misura con 25 catenelle, facendo 25 catenelle, misura circa 18 centimetri per 18 per 17 più o meno, perché non è proprio un quadrato, ok? Comunque più o meno circa dai 17 ai 18 centimetri. Quindi vedi tu quanto vuoi fare grande la tua presina, non c'è un multiplo, non c'è niente, quindi scegli tu di montare quante catenelle tu desideri. Come detto, per montare le catenelle, anziché col 4 con il quale lavorerò tutta la mia presina, lavorerò con il 4,5 solo per montare le catenelle. Ti faccio un campione, ripeto, qui ho 25 maglie, io qui ne farò soltanto 12. Perché 12? Perché il piccolino che ho fatto è da 12, non so perché 12. Quindi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Per quanto riguarda te, vai avanti fino ad ottenere la misura che ti occorre per fare la tua presina, ok? Quando arrivi alla tua misura, hai visto come noi utilizziamo l'uncinetto, come fosse una penna. Adesso togli l'uncinetto numero 4,5 nel mio caso, quindi mezza misura in più, lo togli, non ti servirà più. Adesso prendi l'uncinetto numero 4, quindi l'uncinetto che ci occorre per tutta la presina. Cosa facciamo? Da questa catenella andiamo, giriamo innanzitutto la nostra catenella di base, la giri, ecco perché mi serviva quel mezzo punto in più di uncinetto, e dobbiamo andare a riprendere questa cunetta, questo dosso, questa maglia, questa qui, questa che tu vedi nel retro, questa qui, questa nel retro, così, come se tu dovessi lavorare ad uncinetto normalmente, ok? Quindi questa, entri, prendi il filo e però lo tieni sull'uncinetto. Fai la stessa cosa per subito quella dopo. Come hai visto, questa è la catenella che abbiamo fatto. Ho girato la catenella e sto prendendo questo piccolo dosso che c'è qua, questo. Ok? Prendo il filo e lo faccio passare sul mio uncino. Vado avanti, prendo il filo e lo tieni sull'uncinetto. Vado avanti, prendo il filo e lo tengo sempre sull'uncinetto e vai avanti così. Praticamente stiamo caricando le maglie prendendole da dietro. Ok. Con calma, non avere fretta, perché man mano che andiamo avanti questi punti si stringono, quindi ecco perché ci è servito quella mezza misurina in più, proprio perché
siano più morbide le maglie da recuperare, però potresti avere qualche difficoltà a entrare con l'uncinetto ugualmente, ok? L'importante è che mantieni la calma. Allora andiamo a vedere se le ho tutte: 2, 4, 6, 8, 10, 11, manca l'ultima che la prendo in toto. Ok, adesso ne abbiamo 12. Allora io potevo montare ovviamente anche sull'uncinetto tunisino, ok, ma per farti vedere che si lavora perfettamente, dopo ti faccio vedere anche con questo. Quando hai poche maglie ovviamente le puoi lavorare con l'uncinetto, non occorre l'uncinetto tunisino. L'uncinetto tunisino, ecco, per esempio, per farla grande come questa, francamente occorre questo, perché se io vado avanti con il montare le mie maglie rischio che mi scivolino inavvertitamente da questa parte, a meno che non fai molta attenzione. Ok, adesso cosa si fa? Si torna indietro, quindi dobbiamo caricare il filo sull'uncinetto e lavorare la prima maglia singolarmente, così. Carica di nuovo il filo e adesso me ne lavori 2 alla volta, così. Prendi il filo e lo fai passare attraverso 2 asoline, filo, 2 asoline, filo, 2 asoline, e vai avanti in questo modo chiudendo le asoline 2 a 2. Ok, benissimo, questa è la parte facilissima proprio. Allora, quando siamo arrivati a questo punto, noi vediamo queste maglie che sono delle barrette, vedi? Sono proprio le barrette queste, e sono queste barrette che noi andiamo a lavorare. In che modo? La prima non si lavora perché siamo già nella prima, ok, come nell'uncinetto passi subito a quella seguente, no? Se è una maglia bassa passi a quella seguente, se è una maglia alta devi fare le catenelle. In questo caso non si fa nulla, si passa, questa non si lavora perché ci sei già, anche perché scommetto che non ci riesci, anche volendo e anche sbagliando non ci riesci a passare qui dentro perché si disfa. Allora vai in quella successiva, quindi entri prendendo la barretta, passa dietro la barretta, prendi il filo, lo fai passare e lo tieni su. Andiamo a ricaricare di nuovo tutte le maglie, passi, prendi il filo e tiri su. Passi attraverso la barretta, prendi il filo, passa attraverso l'asolina e lo tieni su. Di nuovo e lo tiri su. Entra, prendi il filo, passa attraverso e tira su. Adesso ti tolgo la presina, mi metto un pochino più al centro e vediamo se riesco a fartelo vedere nel migliore dei modi. Quindi entro nella barretta, proprio dietro la barretta entra, ok. Prendi il filo, lo fai passare attraverso e tieni sull'uncinetto, quindi così e così. Questa è la barretta, questa, quindi entra dietro la barretta, prendi il filo e lo porti su. Su, prendi il filo e lo porti su, e fino a qui tutto facilissimo. Ok, siamo all'ultima. Allora, l'ultima maglia è quella che definisce il lato finale ed è importantissima, quindi ti faccio vedere bene. Dobbiamo andare a prendere l'ultima maglia, però dobbiamo prenderla bene, cioè questo è l'uncinetto, qui c'è il filo, subito sotto al filo
Ok, subito sotto il filo devo fare attenzione che non mi vada fuori fuoco, perché è la parte più importante. Vedi, ci sono queste due, questa maglia formata da due parti, vedi? Questa è la prima e questa è la seconda. Dobbiamo prenderle tutte e due. Non so se si è visto bene. Io ci sto provando in tutti i modi, farti vedere. Allora, dobbiamo andare sotto il filo, vedi che c'è questa maglia, dobbiamo andare a prendere tutte e due le maglie, in questo modo. Questo, quindi entriamo nella prima e anche nella seconda, in tutte e due le maglie, vedi? Le devi vedere tutte e due le devi vedere. Quindi, fatto questo, prendi il filo, lo porti dentro, e abbiamo completato tutte le nostre maglie. Se vuoi essere sicura, conta se hai le maglie giuste. Ok, questa era la parte, tu pensa, questa è la parte più complicata, perché tutto il resto è tutto facilissimo. Devi solo fare attenzione, lo riguarderemo ancora. Quindi torno indietro. Per tornare indietro, ricorda, la prima la lavori sempre solo una volta, cioè la lavori singolarmente. Tutte le altre vanno in coppia. La prima è sempre singola. Torna indietro chiudendo 2 a 2 le maglie. Ok, ti dico una cosa mentre torno indietro, ci sono modi per non far arricciare il nostro lavoro, ma in questo caso non occorre, perché noi dobbiamo fare una presina, quindi lascia purché si arricci. Ok, non ci importa trovare la soluzione per non arricciarlo, perché noi dobbiamo poi cucire le due parti, quindi la parte sopra con la parte sotto, e andare a fare la rifinitura, quindi non ci occorre in questo momento. Tu vedrai che si arriccerà, ma non ti devi preoccupare, questo è normalissimo. Ok, torniamo indietro. Quindi questa è la nostra prima maglia, vai nella seconda entrando con l'uncinetto nella barretta, quindi entra proprio dietro e cattura. Ah, aspetta, te lo faccio vedere con l'uncinetto tunisino, è uguale, è la stessa cosa. Ah, a proposito, non ti ho detto di come tenerla in mano. Qui non c'è da insegnare, perché se tu sai lavorare ad uncinetto, sai che l'uncinetto si tiene in un modo e ovviamente non ti ritrovi con l'uncinetto tunisino, troverai il modo tu stessa per lavorarlo. L'importante è che la punta, l'uncino, sia rivolta verso di te, ok? Quindi entri, prendi il filo e lo porti dentro. Entri, prendi il filo e lo porti dentro. Entri nella barretta, ovviamente, prendi il filo e lo porti dentro. Barretta, filo, portalo dentro, barretta, filo, di nuovo, filo. Ovviamente c'è sempre Gaia e Luna che mi fanno compagnia, e tu continua in questo modo fino a lavorare tutte le tue maglie. Deve brontolare anche. Ok, quando arrivi all'ultima ricorda quello che dobbiamo fare. Quindi questo è l'uncinetto tunisino, ma ripeto, si può lavorare anche con l'uncinetto normale se hai meno maglie. Ripeto il tutto. Mi serve un qualcosa di più sottile, ecco questo. Da qui esce il filo e la penultima maglia esce il filo. Noi dobbiamo agganciarci qui, ma non mi basta prendere questa parte, devo prendere anche quella dietro, vedi? Quella che completa questa maglia, 1 e 2, quindi questa, così. Quindi io cosa faccio? Entro, prendo il filo e ho completato
questa parte. Per finire il giro, l'uncinetto tunisino è formato da 2 giri per completare la prima riga. Questo è il primo giro. Il secondo giro, ciò vuol dire che dobbiamo chiudere tutte le maglie e andiamo a chiudere. Quindi vedi come tengo l'uncinetto in questo caso? Ma ti viene spontaneo tenerlo così, perché non puoi certo tenerlo così, lo devi tenere come tu sei comoda o comodo, ok? Non c'è una regola, ecco. C'è chi dice la regola è questa. Io trovo che non ci sia la regola. Quando imparai l'uncinetto tunisino l'ho imparato perché a furia di provare a tenere, l'importante è tenere il filo con la sinistra per bene, ma tenere l'uncinetto dipende da come tu riesci a tenerlo meglio, come tu ti trovi bene. Non c'è una regola, fidati, non c'è una regola. Quindi andiamo a chiudere la prima maglia, mi raccomando, chiudila sempre singola. Poi le altre maglie 2 a 2. 2 a 2. Le ultime. Ok, vedi che sì, intanto inizia a formarsi il nostro punto a barretta, non so come chiamarlo questo punto, francamente non me lo ricordo. Inizia a formarsi il nostro punto a barretta, io lo chiamo così, ok, gli ho dato già un mio nome anche se non è corretto, comunque è un punto base, è uno dei punti base dell'uncinetto tunisino. Facciamo ancora un giro insieme e poi ti faccio vedere invece questo punto che sembra la maglia rasata, ok? Sembra proprio una maglia rasata. Allora, intanto finiamo questo, il punto barretta, come voglio chiamarlo io. Andiamo a fare ancora un altro giro insieme. Allora, entriamo, questa è l'ultima maglia che ho fatto, torno indietro, quindi entro nella parte della mia barretta e prendo il filo, entro dietro e prendo il filo, entro dietro e prendo il filo e vado avanti così. Come vedi, sono semplicemente 2 giri, un'andata e un ritorno, e sono sempre uguali, facilissimi proprio da fare. Ti sto facendo anche vedere come tengo io l'uncinetto, così ci puoi provare. A volte lo tengo in un modo, al ritorno lo tengo in un altro. Dipende poi anche da quanti punti hai sull'uncinetto, perché quando ne hai tanti vedrai come cambia, vedi, cambia la posizione della mano. E dipende da come ti trovi. Siamo all'ultima e qui ci tengo moltissimo. Più che il punto in sé, ci tengo, e questo vale per tutte le tipologie di maglie con l'uncinetto tunisino. Allora, guarda, questa è la penultima maglia e qui è dove noi dovremo agganciarci sotto il filo, sotto il filo, questa. Se tu adesso giri il filo, tu guardi, giri l'uncinetto, scusami, vedi che c'è la compagna che è qui, che si nasconde. Io devo agganciarmi proprio lì. Aspetta, voglio fartela vedere bene. Allora, questa è la compagna di questa, vedi? Se io le prendo tutte e due, adesso te le faccio rivedere di nuovo, vedi che forma la maglia. Aspetta, e a fuoco. Spero di sì. Ed è qui che io devo entrare come ultima maglia. Quindi questa è l'ultima maglia da lavorare, io entrerò prendendo 1 e 2, vedi? Queste due. Mi raccomando, è importante, ecco, questa parte è, lo ripeto, è la più importante. Ok. Stiamo andando avanti così con questo punto. Ora,
stiamo facendo la presina, quindi questo è un tutorial per fare la presina. Il punto te l'ho mostrato adesso. Ok, guardavo perché purtroppo mi toglie dal fuoco in un attimo, cioè mi mette fuori fuoco. Ok, e diventa sfocato, quindi è tutto inutile. Devi andare avanti così per l'altezza della presina, utilizzando questo punto, che è il punto semplicissimo. C'è un modo per chiudere, adesso ovviamente devo tornare indietro perché facendo così non ho chiuso ancora il mio punto, e quindi lavora la prima, prendendo tutti i fili, però Marina, l'ho preso male qua, ok, torniamo indietro, riprendiamo tutte e due le maglie, ok, avevo presa male io, poi lavori la prima, lavori 2 a 2, la prima è singola, sempre singola, poi lavori 2 a 2 le maglie, perché per completare il giro dobbiamo fare un'andata e questa è il ritorno. Quando tu hai solo più una maglia sul tuo uncinetto, hai finito il giro, che è composto appunto, ripeto, da andata e ritorno, quindi tu sei alla fine del tuo ritorno. Allora, io in questo caso non ho chiuso, cioè io ho tagliato il filo qui, l'ho tagliato e poi sono andata avanti a chiudere i miei lati. In realtà, volendo, si potrebbe proprio chiudere questa parte. In che modo? Cioè, perché altrimenti vedi che rimane questa maglia incompleta. Non è completa questa maglia. Io l'ho lasciata così, non mi sono fasciata la testa perché volevo farla, e ti faccio vedere il risultato. Eccola qua, con la maglia incompleta, vedi, rimane questo trattino qui. A me francamente piaceva, quindi l'ho lasciato così, ma se vogliamo fare le cose fatte proprio a modino, dobbiamo andare a chiudere la maglia. Quindi che cosa facciamo? Prendiamo il nostro uncinetto, qui possiamo lasciare il tunisino, prendiamo il nostro uncinetto e andiamo a lavorare esattamente come prima. Però cosa succede? Dobbiamo chiudere, quindi entra nella barretta, prendi il filo e lo porti dentro a tutte e due. Facciamo praticamente una maglia bassissima, quindi entra, prendi il filo e chiudi tutte e due le asoline. Maglia bassissima. Tieniti morbida, il filo. Prendi il filo e passa all'interno di tutte e due le maglie. Prendi. Ok. Prendi il filo. Quindi passi attraverso l'asolina. Questa barretta, scusa, no asolina. Entra nella barretta, prendi il filo e chiudi con una maglia bassissima. Entra, prendi il filo, maglia bassissima, entra, prendi il filo, maglia bassissima, entra, prendi il filo, e siamo alle ultime due. E qui entriamo 1 e 1 2, prendo il filo, maglia bassissima, e così abbiamo chiuso anche la parte. Quindi come tu vedi non abbiamo più lo spazio che abbiamo qua, come io ho voluto lasciare, ma bensì abbiamo la chiusura sia della parte sotto che della parte sopra, che sono identiche. Ok? Quindi tu vai avanti con le tue 25 maglie, per quanto riguarda il mio 25 maglie, vai avanti per tutta l'altezza. Quando arrivi alla fine o lo lasci come l'ho lasciato io, semplicemente tagliando il filo, oppure non lo tagli e poi prosegui. Adesso vedrai poi il proseguimento della nostra mattonella o presina.
Perché se invece vuoi rifinirla per bene, questo è il modo per chiudere questo tipo di punto, quindi con la maglia bassissima. Anche, non so, per fare dei pannelli, per fare, non so, dei cuscini, per esempio, stessa tecnica, identica, fai il cuscino, o vuoi fare un pannello per fare una maglia. Ecco, la rifinitura la fai in questo modo. Quando c'è questo punto, questo è per chiudere il nostro punto a barretta. Ok, quindi vai avanti per l'altezza che ti occorre con questo punto. Se non ti ricordi bene, ricomincia da capo il tutorial. E poi adesso ti faccio vedere come proseguire con la piastrella o la presina. Per quanto riguarda invece il punto che ho utilizzato qui, questo punto qui, e il punto a maglia rasata, è più o meno non è più o meno la stessa cosa, tolgo solamente questa parte, te lo faccio vedere già adesso, però ripeto, per fare la presina devi continuare con questo punto, ok? Ti ho fatto vedere anche come finirlo e devi semplicemente andare avanti per la tua altezza, l'altezza che tu desideri. Quando dovrai fare la piccolina, io ho messo su 12 punti, proprio quanti ne ho messi qua, però si lavora in un modo differente, cioè per fare la maglia rasata tu dovrai entrare in questo punto. Vedi, anziché entrare così, tu mi entri e vai dentro. Tiri fuori la maglia e la tieni sull'uncinetto, quindi tu devi entrare qui, ma poi passare dietro. Prendi la maglia e la tiri su. Qui, passa dietro, proprio dove c'è il forellino qua, vedi? Questo non è a fuoco? Aspetta che mi sposto. Riproviamo. Vediamo se me lo metti a fuoco. Ci sono? Penso di sì. Allora, questo entro dentro lo spazio, prendo il filo e lo porto su. Dentro, prendo il filo e lo porto su. Entro qui, vedi, prendo una sola barretta. Questo è il filo. Vedi, questa è la nostra barretta. Questa. Tu devi entrare qui e poi nello spazio che c'è tra questa barretta e questa. Così. Prendi il filo e porti su. Questa e vai dentro, prendi il filo e porti su. Questa è dietro. Questa è dietro. Questa è dietro. La penultima e l'ultima si fa sempre nello stesso modo. Qui c'è il filo, qui c'è il filo, questa è la nostra maglia che dobbiamo prendere, vedi il filo da dove esce, da sopra qui, questa è la maglia che devo prendere, spero di essere a fuoco, quindi è questa più quella dietro, la sua compagna, preso tutti i fili, ho paura di non essere a fuoco, mi fa sempre questa impressione. Vediamo. Ok, prendo il filo e chiudo anche l'ultima maglia. Ok, torno indietro, stessa cosa, per tornare indietro nella maglia tunisina si torna indietro sempre nello stesso modo, quindi la prima la chiudo singolarmente e le altre le chiudo tutte 2 a 2. Come vedi sto utilizzando l'uncinetto normale in questo caso perché ho solo 12 maglie, quindi non mi serve l'uncinetto quello lungo, ok? Ok, rifacciamo di nuovo, quindi entriamo all'interno di questa maglia, quindi questa, devo alzarmi un po', ok, così va meglio. Allora devo entrare qui e vado sotto,
cioè entro proprio dentro la maglia, vedi? Dentro, prendo il filo, quindi questa, entro proprio dietro, vedi che io passo da dietro e prendo il filo, entro, prendo il filo, entro, prendo il filo e vado avanti in questo modo. Allora, ti sto facendo vedere come fare la maglia rasata nel caso in cui tu voglia fare la mini presina che ho fatto io, oppure se vuoi fare la presina tutta maglia rasata, cioè vedi che sta venendo la maglia rasata, questa è la maglia barretta, questa è la maglia rasata. Allora, sempre sotto, vedi qui, lo vedi bene, queste due, 1 e 1 2 sotto il filo, 1 e 1 2, questa è l'ultima maglia e poi devo chiudere questo giro, quindi prima ne chiudo una, poi 2 a 2. Quindi ti ho mostrato la maglia barretta per fare la presina, o può essere un cuscino, può essere qualsiasi cosa, comunque la maglia rasata, in questo caso il tutorial è per la presina, e ok. E adesso abbiamo visto insieme come fare la maglia rasata. Tu mi dirai, ok, come chiudo la maglia rasata? La maglia rasata la chiudi nello stesso modo in cui, non nello stesso modo in cui abbiamo fatto questa chiusura, ma in questo modo, quindi tu entri dove c'è, come hai fatto prima, esattamente come prima, però in questo caso prendi il filo e fai la maglia bassa. Quindi entri in mezzo come abbiamo fatto per fare la maglia rasata, prendi il filo e fai la maglia bassa. Quindi entri, prendi il filo e fai la maglia bassa. Ok? In questo modo qua. C'è sempre una chiusura, a meno che non vuoi fare come ho fatto io che non ho fatto la chiusura, ma c'è sempre una chiusura nell'uncinetto tunisino per rifinire le due parti. Ok, e questa è la chiusura per rifinire la maglia rasata. Ok, quindi ti ho fatto vedere come fare la maglia, scusami, la maglia barretta per proseguire, e adesso vedremo appunto come proseguire poi con il tutorial, non finisce qui. E poi ti ho fatto vedere la maglia rasata per fare con 12 punti, per quanto mi riguarda, la piccola piastrellina o la piccola presina. E per quanto riguarda la bordura è esattamente come quella che ti farò poi vedere, ti faccio vedere adesso. Per quella grande ho fatto la stessa cosa per la piccola, in più ho aggiunto un bottone dove poi inserire la presina che rimanga insieme alla presina mamma, ok? Bimba e mamma. Ok, proseguiamo col tutorial. Arrivati all'altezza che desideriamo, io mi sono fermata dopo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22 e 23, e ovviamente ho fatto anche l'altro, vedete come si arrotola? Ma non è un problema, tanto dobbiamo cucirle insieme, e ovviamente ho fatto l'altro praticamente identico. Ok, dobbiamo fare una cosa. Allora, nell'ultimo anzi quadratino che voi, quadrato più o meno che voi fate, lasciate il filo ancora agganciato. Ripartiremo da qui. Poi e qui quando ripartiamo metteremo di nuovo il segnapunto per ricordarci dov'è l'angolo. Adesso vai nell'angolo opposto, questa è la parte dritta, questo è il rovescio, mettiti nella stessa, questa è la partenza e la fine lo vedi perché la maglia è diversa dall'inizio.
ok? Quindi questa è la fine e questa è la fine, e metterò la fine nella stessa posizione ma a rovescio, in modo tale che il rovescio rimanga dentro e il dritto mi rimanga fuori. In questo modo, dritto e dritto, rovescio e rovescio. Ok, qui andiamo a prendere un altro marcapunto e andiamo a fissare con il marcapunto sia l'angolo della prima mattonella e l'angolo della seconda. Questo e questo, e lo chiudo. Poi scendiamo, andiamo dalla parte nell'angolo opposto e facciamo la stessa cosa, segniamo praticamente i nostri vertici, i nostri angoli. Ok, stessa cosa dall'altra parte. Ok, quindi l'ultimo e l'ultimo. Benissimo. Così, adesso abbiamo fissato le due mattonelle insieme semplicemente con il marcapunto. Ora prendiamo l'uncinetto, semplicemente il nostro classico uncinetto. Allora, ho utilizzato l'uncinetto tunisino 4,5 per realizzarlo e farò la bordura con il 4. Vediamo se mi viene bene, altrimenti scendo ancora di una misurina. Quindi vado a togliere il marcapunto, metto l'uncinetto nella mia asolina, vado dalla parte opposta praticamente nell'angolino opposto, quindi questo lo reputo il futuro angolino, entro, prendo il filo e faccio una maglia bassa. Ok, a questo punto lavorerò tutte e due le mattonelle insieme, quindi quello che vado a fare, metti momentaneamente il segnapunto qua. Ok, quello che vado a fare è questo. Allora, non entro subito tra questa barretta e questa, non entro subito qui, entro in quella dopo, quindi questa. Stessa cosa faccio dall'altra parte, non entro qui ma entro in questa e faccio la mia maglia bassa. No, va bene il 4, lo vedo già. Stessa cosa, entro, quindi non stessa cosa, entro dopo la barretta, entro subito nel primo buchino, e stessa cosa dall'altra parte. Adesso ci sta la stessa cosa qui, quindi questo è lavorato, quello successivo prendi e fai la maglia bassa e continua così, quindi qui e qui, maglia bassa in questo spazio e nello spazio rispettivo, quindi a specchio lavoriamo qui, qui, prendi sempre anche la mattonella dietro, ok? E qui, quindi questa e questa. E arriviamo fino all'angolo opposto. Ok, sono nella penultima, vedi? Penultima e ultima, quindi penultima, poi vado nell'ultima e qui farò il mio angolo, quindi maglia bassa, una catenella, rientro nello stesso e faccio la maglia bassa. Allora qui però mi raccomando, qui lo puoi togliere, mi raccomando metti il segnapunto dove hai fatto la catenella, perché è difficile da vedere, veramente difficile. Quindi tra questa maglia bassa e questa
va fatta la catenella, e io vedi non la vedo neanche così, eppure qui vedi, quindi mi raccomando metti il segnapunto, ok, e fai l'altra maglia bassa. Quindi tra questa maglia bassa e questa hai fatto la catenella. Adesso giriamo il lavoro e nel frattempo nascondiamo anche il filo. Siamo da questa parte. Allora ti faccio vedere. Io in questo lato mi ritrovo con questa parte e questa parte. Allora non sono propriamente identiche, ok? Lo vedi che sono diverse perché questo lato corrisponde più a questo lato corrisponde più a questo e questo lato corrisponde a questa, solo che l'abbiamo a rovescio e quindi io ce le ho in questo modo. Non è un problema. Allora, l'importante è centrare tutte le maglie. Mentre di qui io mi ritrovo in questa maglia, ops, mentre di qui io mi ritrovo con questa maglia, quindi entro, quindi nel primo giro delle barrette, devo stare attenta di prendere la stessa cosa il primo giro delle barrette dalla parte dietro. Io ho voluto mettere lo zoom, però spero si sia visto che è questa la prima parte con le barrette, quindi entro qui, ok? Quindi anche se non è, e intanto nascondo il filo, se volete invece fermarlo con l'ago va benissimo. Quindi prendo il filo e faccio la mia maglia bassa. Di nuovo, allora questa è la prima riga, questa è la seconda, quindi subito sopra ho la maglia. Vado dalla parte opposta, sto attenta di andare nella seconda riga, prima, seconda riga, questa è la prima, ma abbiamo fatto l'angolo, scusami. Allora, prima e seconda, no, è giusto, è proprio qui, nella seconda, prima e seconda, quindi ho inserito l'uncinetto, ok? Però questo devo prenderlo meglio, prendilo doppio, anche la magliettina che c'è giù, ok, così. Poi vado nella seconda riga che è questa è la prima e questa è la seconda, quindi entro, ok, e faccio la maglia bassa. Devo allontanarmi perché ho paura che non venga bene. Quindi vado nella terza riga, prima, seconda e terza, vedi questa maglia qui, questa, entro, poi vado nella terza 1, 2 e 3, che è subito dopo. L'ho presa bene? Sì, tutte e due, ok, e chiudo, lo rifaccio, ok, e chiudo. Quindi andiamo, adesso puoi andare ad occhio perché la vedi subito dopo, è questa, prendi bene solo la maglietta qui che deve essere doppia qua sopra, ok, e dall'altra parte questa è lavorata, questa, ok. Ora possiamo andare più tranquille, questa è lavorata e vado in quella dopo, entro in questa, ok. Vado avanti in questo modo, sto continuando nello stesso lato,
Ok, siamo arrivati al nostro angolino, quindi entriamo nell'angolo, magari non proprio qui dove c'è quel filo, ma subito sotto, qui, e andiamo dall'altra parte, questo spazietto, questo, entra, prendi il filo, maglia bassa, catenella, segnapunto e catenella di nuovo, entrando sia da una parte che dall'altra. Ok, preso tutto, quindi da questa e da questa. Bene, ok, abbiamo formato il nostro nuovo angolo. Adesso ci ritroviamo con la stessa parte, quindi queste barrette verticali sono sia da una parte che dall'altra. Allora, entriamo, perché noi dobbiamo chiudere le due parti, quindi entra, guarda, non subito qui, ma nel buchino dopo la barretta. Ok, stessa cosa vai a fare dall'altra parte, quindi giralo, quindi non subito qui perché abbiamo l'angolo, ma è qui che dobbiamo inserirci, vedi qui, saltando la barretta. Quindi diventa salto questa, questo è l'angolo, salto questa barretta, entro qui e gira un attimino così guardi, entra, salti quella barretta ed entri qui, non questa barretta ma questa, quindi entra, maglia bassa. Ok, adesso è più facile, quindi dopo questa barretta c'è uno spazio, guarda dall'altra parte, l'inizio più che altro, guarda dall'altra parte, dopo questa barretta lo spazio è qui, vediamolo bene, eccolo qua, è qui. Ok, perché ovviamente da questa parte lo vediamo bene, no? Che è questo spazio. Dall'altra dobbiamo ancora sistemarlo, quindi vediamo se si vede già. Dovrebbe essere questo. E difatti è questo. Ok. Quindi questo, vediamo se si riesce senza guardare. Questo. Esatto. Sono le prime due maglie, poi dopo ti viene. Quindi abbiamo qui, vediamo se è questa, ed è giusto. Cerca sempre di controllare, non avere fretta. Non c'è fretta. Perfetto. Non c'è fretta in questi lavori bisogna goderseli. Quindi con calma entri, con calma cerchi la parte opposta, controlli, vedi che sei tra questa barretta e questa, quindi è giusto. Prendi il filo e chiudi. Quindi qui, qui, dai sempre un occhio, se non sei certa o certo, dai un occhio. Però vedi, questa è lavorata, è qui per forza. Controllino per la prova del 9 ed ecco fatto. Questa è lavorata, quindi è questa. Questa. Ok.
ci siamo quasi. Adesso siamo all'angolo. Togli pure il segnapunto, entra nell'angolo da una parte e dall'altra, maglia bassa, catenella, segnapunto sulla catenella e di nuovo maglia bassa. Ok, ora stessa cosa che questo lato, quindi dobbiamo andare a chiudere questa quarta parte, quindi questa no, andiamo a lavorare la prima disponibile che è questa, entriamo anche dietro, prendo il filo e chiudo questa, entriamo dietro e adesso controllo. Allora dobbiamo farle combaciare. Aspetta, se no ti faccio girare troppo gli occhi. Allora, qui siamo, questa è la prima riga con, oramai guardandolo così sono in orizzontale, quindi diciamo la seconda riga in orizzontale ho fatto la prima maglia. E quindi nella seconda riga ho fatto la maglia. Adesso devo farla nella terza riga. Quindi riga è inteso questo, ok, questo, e adesso vado dalla parte opposta. Questa è lavorata e dovrei andare qui, vediamo se ci ho preso, se ci ho preso, vediamo 1 2 1 2, siamo nella seconda, perfetto, non era, io prima ho fatto il calcolo sbagliato, ti ho detto prima sbagliata, adesso siamo nella terza, quindi siamo ancora nella seconda, questa è la terza, quindi entro anche dalla parte opposta, prendo il filo e chiudo, e adesso siamo nella terza, ok, nella quarta, entro, prendo il filo e chiudo, vediamo se ci ho preso, 1 2 3 4, presa nella quinta, perché poi se la metti bene basta semplicemente entrare dall'altra parte, chiudi, poi dai un controllino di essere 1 2 3 4 5 nella quinta, questa è nella quinta, e vai avanti così. 1 2 3 4 5 6 e 7, vedi che anche senza guardare, se le tieni bene lo senti anche dove devi entrare con l'uncinetto, però tu sai come fare il controllo. Adesso qui ho fatto un nasolo troppo grande. C'è proprio l'invito, quando tu entri lo senti, vabbè, ma io lo sento in questo modo, però tu fai sempre attenzione, vedi? Alla fine fai sempre attenzione del fatto che devi prendere la stessa maglia sia da una parte che dall'altra, ma vedrai che ti viene semplice. Riuscirai in modo semplice. Questo filo qua. Perfetto. Vedi che non sto neanche più controllando. Però vedi? La prova del 9 è quando arrivo all'angolo, se mi salta una maglia qualcosa non è andato. Ma da quello che sto vedendo sta andando tutto bene. Eccolo qua. Allora, qui siamo praticamente partiti, quindi da qui abbiamo fatto solo una maglia bassa, quindi proprio nello stesso angolo io rientro, faccio la maglia bassa,
qui dovrei fare la catenella in questo punto, quindi puoi fare catenella e poi ti agganci nella prima maglia bassa, no, quante ne prendi? Prendila bene, ecco, ok, e chiudi. E qui mettiamo il nostro segnapunto. Allora, a questo punto abbiamo fermato la nostra mattonella e bloccata, chiusa in questo modo. Double fax. È bellissima. Allora, andiamo a fargli un bordino. Voglio fare un giro di maglie basse con il bianco e non ho lo stesso filato, non importa. L'importante è più o meno centrare lo spessore, il filato è diverso e va bene così. Allora, quindi cosa faccio? Taglio il filo e lo chiudo. Ok, qui abbiamo sempre il nostro centro, questo centro qua. Bene. Io riparto di nuovo dal centro, quindi rientro, prendo il filo, faccio una torsione dietro, una catenella e per bloccare rientro e faccio la maglia bassa. Bene, allora adesso tolgo il segnapunto da qui e lo metto su in cima alla maglia bassa, qui. È qui che mi unirò. Vediamo se si nasconde bene anche il filo rosso, altrimenti. Allora adesso è facile perché devo andare nella maglia bassa semplicemente da questa parte, entro nella maglia bassa e inizio a fare un giro di maglie basse perché abbiamo già unito la nostra presina e quindi sembra di sì che riesco a nasconderlo bene. Facciamo tutto un giro di maglie basse. Quando arrivi all'angolo che tu hai segnato con il marcapunto, togli il marcapunto, entri nell'angolo e fai la stessa cosa, quindi maglia bassa, catenella, segnapunto sulla catenella e maglia bassa nello stesso punto, ok. Adesso gira e lavora tutte le maglie basse, ne fai una maglia bassa su ogni maglia bassa di base. Così. Ho finito il terzo lato, sono andata avanti perché è tutto uguale, sono nella penultima maglia bassa dove c'è il segnapunto, faccio una maglia bassa, tolgo il segnapunto, una catenella, metto il segnapunto attorno alla catenella e di nuovo nello stesso punto una maglia bassa. Nell'angolo, ricorda, avrai una maglia bassa, una catenella e una maglia bassa e andiamo a finire così tutti i lati e poi chiuderemo il giro. Penultima. Ricordate che siamo partite, ricordi che siamo partiti con una maglia bassa all'inizio, quindi entro, faccio la mia maglia bassa, catenella, entro nel mio primo punto, che è questo dove c'è il segnapunto, prendo il filo e lo porto all'interno. Adesso io cambio nuovamente colore, quindi tolgo il bianco, lo taglio più che lo tolgo e chiudo.
Ok, adesso questo in poche parole non è più la mia prima maglia alta, ma il centro è qui. Vedi perché ti dico mettila subito, e qui qualcosa non torna e io disfo, che mi sembra di avere 2 maglie. Ok, se non sei sicura, questa, ah no, è solo l'aggancio. Ok, l'aggancio del filo, quindi praticamente questa è la catenella, qui ho il mio segnapunto e qui è la mia maglia alta, è semplicemente l'aggancio del filo bianco. Ok, ma meglio essere sicure, no? Quando c'è qualche incertezza preferisco disfare, quindi posso stringere. Ok, e abbiamo fatto anche il nostro primo giro con, diciamo, con la parte bianca del nostro filo. Adesso vado a fare il giro un altro giro rosso, quindi riparto nello stesso modo, sempre al centro, uncinetto numero 4, ok, prendo il filo, faccio una torsione dietro, faccio la catenella per bloccare, rientro e faccio la maglia la maglia bassa. Per capire che questa è la prima maglia bassa, metto il mio segnapunto, così so dove devo agganciarmi. Bene, giro il mio lavoro, vado nella prima maglia bassa e vado a fare tutte le mie maglie basse, tranne che, adesso ti faccio vedere, andiamo a fare questo giro e ci incontriamo per esempio in questo angolo, ok, in questo angolo qua. Quando siamo in questo angolo o in uno qualsiasi degli angoli, allora prima dell'angolo, in questo punto, tu entri, fai la maglia bassa, poi fai 1, 2, 3, 4, 5, vediamo un po' con 5, no, 5, 6 e 7, vediamo con 7, salto questa qui, lo metto dopo queste 2 maglie e la catenella, qui entro e faccio la mia maglia bassa. Ok, qui sarà il nostro punto, solo che in questo punto qui mi rimane, allora torna indietro, ok, torna indietro. Allora, visto che non mi piace che rimanga bianco proprio in quel punto, entra nell'angolo, ok, fai una maglia bassa, una catenella, non serve che mettiamo il segnapunto perché adesso capirai, rientra una maglia bassa. Ok, adesso andiamo in quello dopo. Benissimo, andiamo a fare 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7. Vediamo un po'. Devo metterla dopo questo angolo, quindi dopo questo angolo vuol dire qui. Ok, vediamo come viene. Aspetta. Ok, teniamola così. Dopo questo angolo, dopo questo qui. Ok, maglia bassa, basterà, sì, basta. Allora adesso dentro queste 7 catenelle entra e facciamo tante maglie basse quanto ci serve per coprire questo gancetto. Io non le sto neanche contando, però le devo contare. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 7, 8, 9, basteranno 9,
Vediamo, questo lo devo tagliare, aspettami, siamo a 9 forbicine. Ok, mi sembra che vada bene. 9, 1 2 3 4 5 6 7 8 e 9. Ok, perché facciamone 10 così ci torna meglio il conto, dai, facciamone 10. Ok, e 10. Questa no, ovviamente vado nell'altra e faccio la mia maglia bassa. Allora vediamo se è troppo, no, va bene, dai, quindi diciamo con 10 viene una bella presa. Ok, continuo, perché non mi piaceva che qui rimanesse con la parte bianca. Vabbè, a ogni problema c'è una soluzione, e così direi che viene proprio bene. Quindi faccio tutto il giro. Quando arrivate nell'angolino fate una maglia bassa, una catenella e una maglia bassa e continuate in questo modo. Ok, ho fatto tutto il giro, adesso finisco l'angolino, quindi entro, prendo il filo, faccio l'ultima maglia bassa, la catenella e entro nella prima maglia bassa che abbiamo fatto per iniziare e chiudo. Quando entro nella maglia bassa ovviamente prendo il filo, lo porto all'interno dell'asolina e chiudo. No, è di qua. Eccola qua. Io la trovo splendida. Ora si può fare ancora di più. Si può fare un giro di punto gambero, tutto intorno a punto gambero. Sono indecisissima se farlo in rosso o in bianco. Non lo so. Secondo me è troppo. Io lo farò con il rosso, quindi niente, ho deciso, lo faccio in rosso, però ciò non toglie che io tengo quindi solo questa piccola rifinitura in bianco, e ciò non toglie che tu lo possa fare in un altro colore, qualsiasi colore sia. Ok, quindi punto gambero, catenella, non ci servono più gli angoli, catenella, entriamo da dove siamo usciti, quindi praticamente dal nostro centrino che è qua, qui prendo, faccio la maglia bassa, ruoto, praticamente devo puntare l'uncinetto indietro, non in avanti, quindi vado nella prima o nella seconda, nella prima. Per farlo più strettino facciamolo nella prima, quindi ruoto l'uncinetto perché devo entrare in questa maglia, quindi nella seconda, ruoto l'uncinetto ed entro nella terza, ruoto, entro nella maglia successiva, no? Quella che dobbiamo lavorare, in questo caso è la quarta, entro, prendo il filo e lavoro, entro, prendo il filo e lavoro, entro, prendo il filo, in poche parole punto gambero perché noi torniamo indietro, indietro. E nell'angolo ovviamente seguite l'angolo, quindi esattamente come stiamo facendo, lavorate le maglie nell'angolo, quindi saltate decisamente la catenella, io vado dove mi porta l'uncinetto, che è poi la maglia dopo,
quindi l'angolo viene un po' sacrificato, se vogliamo, non viene più calcolato, ecco. L'unica cosa, dovete fare attenzione che l'angolo vi giri bene. Se stringete troppo, ovviamente vi si rimane così, no? Vabbè, tipo così. Ok? Quindi continuiamo in questo modo, seguite le maglie anche nell'angolo e poi saliamo anche sopra il nostro occhiello, quindi proprio sopra, così rifiniamo bene questa parte e rimane ancora più rigida. Quando arrivi nell'asola, ok, non fare tutte le maglie gambero su ogni maglia partendo dall'inizio, perché altrimenti ondeggia troppo, ecco. Quindi andiamo, io la prima la salto, vado nella seconda e faccio il mio punto gambero. No, aspetta che qua l'ho presa male, ho preso male il filo. Quindi nella seconda prendo il filo per bene, niente da fare, non vuole collaborare. Rifacciamo con la santa pazienza che solo noi creative abbiamo, riprendiamo e vedi che alla terza andiamo bene. Ok, ora vediamo un attimo, sì, la seconda l'ho lavorata, la terza la lavoro. Regolati un attimo, io qui provo ad andare nella quarta, no, nella quinta. Sì, così va bene. Nella sesta. Vediamo se la faccio qui, mi si gira. Proviamo nella settima. Quindi le ho lavorate tutte tranne la prima. E andiamo qui. Ne ho saltata una, hai visto? Qui l'ho saltata. Vado qui. Se vado qui è troppo, quindi vado a lavorarmi anche questa. Regolati tu, io ne ho saltate alcune, adesso non ricordo neanche quante. Ok, aggiustiamo questa asolina, entriamo qua. E adesso guardiamo un attimo, aspetta che ne faccio ancora una. Ok, e direi che gira benissimo, è vero? Gira proprio bene così. Lascio così. Quindi hai visto, penso di averne saltate 3, penso. Quindi in base a come vedi che ti gira, salta. Qui ci sarà il pernino dove appenderla. Ok, continuo. Sono arrivata alla fine dei miei giri. Qui siamo partiti, quindi io entro da dove siamo partiti, prendo il filo e faccio l'ultima e taglio il mio filo. Ecco, qui mi servirà poi l'ago per fissarlo all'interno in questo modo, così abbiamo tutte le gobbette. Ok, quindi siamo arrivati al punto dove devo solo più fissare un filo, tutto il resto l'ho nascosto all'interno. Stavo pensando di mettere tipo, non so, un'applicazione, un bottoncino, qualsiasi, o un'applicazione tipo dei fiorellini, una cosa del genere, oppure creare, non so, tipo un cuoricino ad uncinetto, tipo questo, un cuoricino ad uncinetto così. Però poi dopo mi è venuta l'idea di tornare alla mia prima idea, e cioè quella con il quale appunto ho fatto la presina gioiose, non so se ve la ricordate, cioè di fare un'altra mini presina e lasciarla, vedi? Lasciare quindi il bottoncino a quella grande e fare la mini presina da mettere
subito sopra, in modo tale che rimanga così. Vediamo se riesco a farti vedere bene. Così. E mi è piaciuta moltissimo l'idea, ho provato a farla, poi ho provato a metterla su, mi piace l'idea di come viene, mi piace molto, e così l'ho fatta in questo modo. Una è semplice e una è con la presina messa su. E, ovviamente ti avrò già mostrato come fare anche la piccolina. Ti dico che per tutte e due le presine io più o meno, questo è il secondo gomitolo, tutte e due le presine, anzi tutte e tre, perché sono tre, e con due gomitoli ho fatto da 50 grammi, ho realizzato le due presine più quella piccolina, quindi io penso cosa saranno 70 grammi più o meno. La dimensione finale, te la dico subito, con 25 punti, totale mi è venuta da 18 centimetri per 17, 18 per 17, non è un quadrato, mentre la piccolina è 10 centimetri per 10 e mezzo, più o meno 10 centimetri per 10 e mezzo. Ecco, io spero che possa essere stato piacevole il video, che magari vi ha rinfrescato un pochino la tecnica dell'uncinetto o dell'uncinetto tunisino, oppure che magari l'hai imparato con me, non lo so, io lo spero, e con questa semplicissima tecnica che tu abbia realizzato le presine insieme a me. E con questo ti saluto, ti ringrazio e rimani con me, mi raccomando, fammi sapere se ti è piaciuto e ci vediamo al prossimo video. Ciao!